Musica Chiusura negativa per Piazza Affari con l'indice Fuzzimib che a fine giornata segna a meno 0,25%, l'all share a meno 0,31%, spread BTP Bund in area a 182 punti base. Sull'istino milanese Brilla, La Popolare di Milano più 5,28%, Ubi Banca più 4,77% e Monte dei Paschi di Siena più 1,36%, Bene Enel più 1,26% e Buzzi Unicem più 1,17%. In ribasso Toz meno 5,14%, Campari meno 3,97% e Iox meno 3,5%. Male anche Salvatore Ferragamo meno 2,85% e Pirelli meno 2,68%. Il rosso Parigi a meno 1%, Londra a meno 0,97% e Francoforte meno 1,28%. Negativa anche la borsa di Madrid con l'Ibex che segna a meno 0,88%.